Dai! Ho fatto cagare Di nuovo Eeeh Lids Oh Lids Oh Madonna mia Lids Oh tocca Ma vaffanculo Aaaaaah perché nooo Ok Non è possibile E' tutto contro di me Non è possibile di nuovo Non ci credo sia sconnessa due volte Cazzo Basta Nooo Ooooo Oh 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 Grazie a tutti.